L'anello, Dearin, Dearin, Gli anelli, D-Ring, D-Ring, La maschera antigas, D-Gas masca, D-Gas masca, Gli occhiali, D-Brilla, D-Brilla, Gli occhiali, D-Brilla, Gli occhiali, D-Brilla, D-Brilla, Il fazzoletto, Das taschen-tuch, Das taschen-tuch, I fazzoletti, Di taschen-tuchia, Di taschen-tuchia, L'orologio, D-U-A, D-U-A, Gli orologi, Di uran, Di uran, L'anello, Dearin, Dearin, Gli anelli, D-Ring, D-Ring, La maschera antigas, D-Gas masca, D-Gas masca, Le maschere antigas, D-Gas masca, D-Gas masca, Gli occhiali, D-Brilla, D-Brilla, Gli occhiali, D-Brilla, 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 Il fazzoletto, Das taschen-tuch, Das taschen-tuch, I fazzoletti, Di taschen-tuchia, Di taschen-tuchia, L'orologio, D-U-A, D-U-A, Gli orologi, D-U-A, D-U-A, L'anello, Dearin, Dearin, D-U-A, Gli anelli, D-Ring, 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 Le maschere antigas, D-Gas masca, D-Gas masca, D-Gas masca, Gli occhiali, D-Brilla, D-Brilla, Gli occhiali, D-Brilla, D-Brilla, Il fazzoletto, Das taschen-tuch, Das taschen-tuch, I fazzoletti, Di taschen-tuchia, Di taschen-tuchia, L'orologio, D-U-A, D-U-A, Gli orologi, D-U-A, D-U-A, Gli orologi, D-U-A, D-U-A, D-U-A. Da orologii, D-U-A, P-A-U-A